sainteté. Tu m'emmènes, tu m'emmènes, tu m'emmènes de gloire en gloire, de gloire en gloire. Tu m'emmènes, tu m'emmènes, tu m'emmènes hey, dans les profondeurs de ta sainteté, de ta sainteté. Tu m'emmènes, tu m'emmènes, tu m'emmènes, tu m'emmènes de gloire en gloire. Amen, amen, amen. Facciamo un'acclamazione al Signore. Alleluia. Grazie Padre. Alleluia. Grazie. Vi saluto nel nome di Gesù Cristo. E voi che siete collegati a noi, vi saluto nel nome di Gesù. E stasera siamo ancora qui per la sua grazia, siamo ancora qui perché Lui ha dato a noi la forza di essere qui, perché quella forza qualcuno sta cercando, qualcuno, quando pensiamo a quelli che sono all'ospedale, a quelli che sono in prigione, a quelli che non riescono a fare niente, allora quando noi ci guardiamo, noi possiamo dire veramente grazie Signore per la forza che tu ci dai ogni giorno, ogni momento. Alleluia. E come che noi sappiamo, la Bibbia dice che ogni cosa coopera per bene per il figlio di Dio. Ogni cosa coopera per bene per coloro che temono il suo nome. E noi stasera, quello che è successo qua, nessuno di noi poteva saperlo. Nessuno di noi poteva capire che qua c'è questa cosa qua. Ma noi non vogliamo guardare questo. Questo sono cose che arriveranno, sono cose che succederanno. Finché siamo sulla terra, sono cose che arriveranno. Quindi queste cose qua non possono scoraggiarci. Queste cose qua non possono farti perdere il filo, quello che il Signore ha preparato per noi stasera. Anche se abbiamo mangiato un po' di tempo, ma tutto sarà per Lui e Lui lo farà ogni cosa. Alleluia. Per questo vogliamo andare sul tema di oggi. Il tema di oggi, Gesù nel Getsemani. Non posso, farò tutto il modo che il Signore possa darmi la forza di poter spiegare, perché il tempo è andato. Gesù nel Getsemani. E vogliamo prendere la nostra Bibbia subito, così leggiamo. Prendiamo Matteo, andiamo direttamente nella parola. Alleluia. Matteo 26, iniziamo dal versetto 36. Alleluia. La Bibbia dice: allora Gesù andò con loro in un luogo chiamato Getsemani e disse ai discepoli: sedetevi qui mentre io vado là a pregare. E presi con sé Pietro e i due figli di Zebedeo, cominciò a provare tristezza e grande angoscia. Allora egli disse loro: l'anima mia è profondamente triste fino alla morte. Restate qui e vegliate con me. Alleluia. Andiamo ancora avanti. E andato un poco in avanti, si gettò con la faccia a terra e pregava dicendo: Padre mio, se è possibile, allontana da me questo calice. Tuttavia, non come io voglio, ma come vuoi tu. Poi tornò dai discepoli e li trovò che dormivano. E disse a Pietro: così non avete potuto vegliare neppure un'ora con me? Vegliate e pregate per non cadere in tentazione, poiché lo spirito è pronto, ma la carne è debole. Si allontanò di nuovo per la seconda volta e pregò, dicendo: Padre mio, se non è possibile che questo calice si allontana da me,
senza che io lo beva, sia fatta la tua volontà. Poi tornato di nuovo, li trovò che dormivano, perché i loro occhi erano appesantiti, e lasciatili si allontanò di nuovo e pregò per la terza volta dicendo le medesime parole. Alleluia. Ritornò poi dai suoi discepoli e disse loro: da ora in poi dormite pure e riposatevi, ecco l'ora è giunta e il figlio dell'uomo è dato nelle mani dei peccatori. Alzatevi, andiamo, ecco colui che mi tradisce è vicino. Alleluia. Questo è Matteo. La Bibbia dice Gesù nel Getsemani, e abbiamo letto. E qui che cosa vogliamo capire? Vogliamo capire che cosa è successo in Getsemani e che cosa è Getsemani. E la Bibbia dice che Gesù aveva l'abitudine di andare con i suoi discepoli in Getsemani a fare cosa? A pregare. Gesù stesso, quando voleva fare i suoi ritiri, andava in Getsemani a pregare. E Getsemani si trova ai piedi del Monte degli Olivi a Gerusalemme. E ai piedi del Monte degli Olivi si trova Getsemani. Allora Getsemani era un orto degli olivi, come un giardino. E Gesù amava questo posto. E questo posto, qui la Bibbia dice, era un posto dove Gesù fu arrestato. A Getsemani è il posto dove Gesù ha subito tutta la tristezza, dove Gesù fu umiliato. Getsemani è il posto dove Gesù, e come uomo, aveva subito il dolore che l'uomo poteva subire. Getsemani. Allora qui l'esperienza di Getsemani tutti noi passeremo. L'esperienza di Getsemani tutti noi passeremo. Prima o poi. Nessuno di noi dirà che io non posso subire l'esperienza di Getsemani. Perché noi, finché siamo cristiani e viviamo sulla terra e abbiamo un'appartenenza, passeremo Getsemani. Prima o dopo. Alleluia. Prima o dopo, ciascuno di noi passerà questa esperienza. Quello che ha subito Gesù. Se noi siamo figli. Ma noi capiamo bene quando la parola dice, la Bibbia dice che Gesù prese i suoi discepoli e sono arrivati a Getsemani. Alleluia. E quando sono arrivati lì, sono partiti con 12 discepoli. E quando sono arrivati dove Gesù doveva andare a pregare, Gesù prese 3 persone. La Bibbia dice che Gesù prese con sé Pietro, Giacomo e Giovanni. Alleluia. Ma se noi andiamo a comprendere perché Gesù ha preso soltanto Pietro, Giovanni e Giacomo, perché Gesù non ha preso tutti i 12 per andare in Getsemani, visto che Gesù sapeva che in Getsemani, dove Gesù andava, non sarà bene per lui. Ma guardate cosa è successo. Gesù stesso sapeva che andando in Getsemani la sua vita sarà dura. Alleluia. Gesù stesso sapeva che se io vado in Getsemani, ma quello che succederà lì, lui stesso lo sapeva. Alleluia. Ma se noi vediamo, Gesù sapeva anche che in Getsemani ci sarà uno dei suoi discepoli che lo tradirà. Gesù sapeva. Gesù sapeva anche che lì tutti i suoi discepoli che erano accanto a lui fuggiranno. Gesù lo sapeva. Alleluia.
Gesù stesso sapeva che in Getsemane la sua vita lì finirà. Alleluia. Ma cosa ha fatto Gesù? Gesù non ha maledetto Getsemane. Gesù non ha maledetto i suoi discepoli. Gesù non ha maledetto neanche le persone che volevano arrestarlo. Ma lui sapeva che in Getsemane lì sarà dura per me. Gesù sapeva che in Getsemane la mia vita finirà. Ma cosa ha fatto Gesù? Gesù non ha guardato tutto questo. E Gesù è andato lo stesso. Gesù è andato lo stesso. E quando sono arrivati sul posto, prese Pietro, Giacomo e Giovanni. E perché li ha presi? E perché non ha scelto anche Bartolomeo? Perché Gesù non ha scelto Filippo? Perché Gesù non ha scelto anche Tommaso? E ha scelto Pietro, Giacomo e Giovanni? Ma un motivo c'è. Alleluia. Un motivo c'è. Cosa vuol dire? Vuol dire che quando, se ci ricordiamo dove Gesù, la Bibbia ha parlato della trasfigurazione di Gesù, è da lì che la scelta di Pietro, di Giacomo e Giovanni è iniziata. Non è iniziato in Getsemane, ma è iniziato alla trasfigurazione di Gesù, dove Gesù si trasformò di figlio dell'uomo al figlio di Dio. Alleluia. E quando andiamo alla trasfigurazione di Gesù, la Bibbia dice che, Matteo 17, la Bibbia dice che 6 giorni dopo, Gesù sceglie Pietro, Giacomo e Giovanni. E loro sono andati al monte Tabor. È da lì che quando sono arrivati lì, Gesù era con loro. E poi dopo, Pietro vede una nuvola e Pietro non vede più la faccia di Gesù, ma Pietro vede la faccia di Gesù come sole. Alleluia. E la Bibbia dice che le sue vesti erano come una luce. Alleluia. E Pietro dice a Gesù: allora maestro, facciamo una tenda, facciamo 3 tende, una per te, una per Mosè e l'altro per Elia. Alleluia. È da lì che Gesù si è rivelato a loro. Gesù si è rivelato a Pietro, a Giacomo e Giovanni. E da lì, e perché Gesù si è rivelato a loro? Perché quando tu ti affidi a una persona con tutto il cuore, quando tu ti affidi a una persona senza tradimenti, la persona lo sa. E la persona è capace di rivelarti i suoi segreti. E da lì Gesù ha rivelato i suoi segreti a Pietro, Giacomo e Giovanni. Perché Gesù ha detto a loro: quello che voi avete visto, quando voi arriverete nel villaggio, non dite a nessuno. Perché? Perché era un segreto per loro. Perché Gesù li ha visti come delle persone affidabili. Per questo nella Chiesa dobbiamo avere delle persone su cui possiamo contare. Alleluia. Perché quando tu arrivi a essere una persona affidabile, allora da lì tu puoi avere delle responsabilità. Ma se tu non sei una persona su cui si può contare, ma quale responsabilità si può affidare a te? No. Alleluia. E da lì abbiamo visto che Gesù si è rivelato a Pietro, Giacomo e Giovanni. E quando è arrivato il tempo della sofferenza di Gesù, Gesù sceglie loro. Alleluia. Gesù sceglie Pietro, Giacomo e Giovanni. E disse agli altri: allora voi sedetevi qui e io vado di là a pregare. E la Bibbia dice che mentre Gesù andava, allora lì nel suo cuore Gesù provò dolore, tristezza e angoscia. Alleluia. E Gesù disse a Pietro, Giacomo e Giovanni: voi state qui, io vado un po' avanti. E la Bibbia dice che quando Gesù è arrivato un po' avanti, si inginocchiò e iniziò a pregare. Alleluia. E la prima cosa che Gesù ha fatto, Gesù disse a Dio: Padre, se è la tua volontà che questo calice si allontana da me, ma
non come voglio io, ma come vuoi te. Alleluia. E Gesù non ha detto niente a loro, ha detto a loro state qui, pregate. E Gesù se ne andò, essendo sempre nel dolore. E Gesù va. Quando Gesù è andato, è ritornato a vedere i discepoli, a vedere Pietro, Giovanni e Giacomo. E quando Gesù torna, li ha visti che dormivano. Alleluia. E Gesù disse a loro, Pietro, ma voi non avete potuto vegliare neanche un'ora con me? Alleluia. E Gesù disse a loro, vegliate per non cadere in tentazione, perché lo spirito è pronto, ma la carne è debole. Alleluia. Ma qui vogliamo capire Getsemane. Getsemane è un giardino, è un posto dove Gesù stesso andava a soffrire, dove Gesù stesso andava molto spesso con i suoi discepoli a pregare. Quindi come possiamo rappresentare Getsemane? Getsemane può essere anche la chiesa. Getsemane può essere io e te, io e te. Getsemane può essere un luogo di adorazione, perché Gesù andava lì per adorare. Ma nonostante tutto questo, Gesù sapeva tutto. Gesù sapeva tutto. La cosa importante per te, per me stasera, che noi siamo nella settimana pasquale, dove andremo a fare la cena con il nostro Signore Gesù. Allora questo per dire a te e a me che abbiamo una grande responsabilità. La vita che noi abbiamo davanti a noi, la vita cristiana, non è una vita così, è una vita che dobbiamo prendere con tutto il cuore. E vedendo tutto quello che Gesù ha passato, dolore, angoscia, tristezza, ma Gesù è rimasto stabile. Gesù è sempre lui, non ha cambiato. E la Bibbia dice che per la terza volta Gesù è venuto a trovare i discepoli che dormivano. E quando, se andiamo nel libro di Marco, la stessa cosa, ma in Marco Gesù dice, quando Gesù è ritornato per la prima volta, Gesù non ha detto, Pietro, non avete potuto vegliare neanche un'ora, ma Gesù dice, Simone, non hai potuto vegliare un'ora con me? Alleluia. Questo qua dice Marco. Non ha detto voi, ma te Pietro, perché Gesù sapeva chi era Pietro per lui. Gesù contava su Pietro, perché nel momento in cui Gesù aveva bisogno di loro. Gesù aveva bisogno di una parola di consolazione. Gesù aveva bisogno di una parola di forza. Ma le persone su cui lui contava non c'erano. Alleluia. E questa fa male. Le persone su cui tu conti, le persone su cui tu puoi affidare, ma nel momento in cui tu hai bisogno non ci sono. E questo fa male. E Gesù disse a Pietro, ma anche tu Pietro, neanche un'ora con me? Che dolore. Quando vediamo la passione che Gesù ha passato in Getsemane. E questo di Getsemane è un insegnamento per noi, per tutti noi, per la Chiesa di Dio, per tutti noi. Che cosa possiamo comprendere in questo episodio, in questa lettura di Gesù, dove Gesù ha passato? Gesù dice, Padre,
non come voglio io, ma come vuoi te. Allora per te e per me. Quando noi attraversiamo momenti difficili, cosa noi chiediamo al Signore? Signore, tu vedi quello che io sto attraversando, allora io prego che tu faccia quello che io voglio. Alleluia. Ma Gesù non ha chiesto, Padre, tu vedi la sofferenza in quale io sono, ma allontana da me questa calice, allontana da me questa sofferenza, questo dolore, umiliazione. Gesù poteva dirlo, Gesù poteva farlo. E se noi vediamo dove Gesù fu arrestato, nelle ricerche è stato verso alle 3 di mattina. Ma quando Gesù andava, Gesù poteva fuggire. Gesù poteva dire ai discepoli, allora in questo momento state qui, io arrivo. E lui non veniva più, perché lui sapeva che cosa andava incontro. Ma Gesù non ha detto nulla e ha accettato volontariamente andare a soffrire per te, per te, per noi. Gesù è accettato di andare lì in Getsemane a soffrire per te e per me, per darti una nuova vita, per darti una nuova opportunità, per darti una nuova guida, una nuova direzione. Getsemane è un luogo di dolore e questo luogo di dolore può essere anche per te e per me. Magari qualcuno stasera sta passando un momento di dolore, tu stai passando il tuo Getsemane, ma mentre tu stai passando il tuo Getsemane, guarda il Signore. Mentre tu stai attraversando il tuo Getsemane, rimani stabile e rimani fedele, perché quando Gesù attraversava tutto questo, Gesù non ha mai detto, Padre, io vado a maledire il giorno che tu mi hai chiamato. No, Gesù non ha detto una parola sbagliata. Gesù non ha detto una parola che andava contro la volontà del Signore. Quando noi attraversiamo momenti difficili, ma noi chiediamo la volontà di Dio o chiediamo la nostra volontà? Alleluia. Pure noi chiediamo a Dio di fare la nostra volontà quando attraversiamo momenti difficili. Chiediamo a Dio di fare quello che noi vogliamo. Ma Gesù è rimasto lì, è rimasto fedele, è rimasto alla parola, è rimasto lì. Alleluia. Andiamo in Giovanni. Alleluia. Giovanni 18, ok. Dette queste cose, Gesù uscì con i suoi discepoli e andò di là, dal torrente Chedron, dove c'era un orto nel quale entrò lui con i suoi discepoli. E Giuda, che lo tradiva, conosceva anche lui quel luogo, perché molte volte Gesù si era ritirato con i suoi discepoli. Alleluia. Vediamo qui. In Getsemane Gesù andava sempre con loro e la persona che lo doveva tradire conosceva anche il posto. Alleluia. Conosceva anche il posto. Giuda dunque preso in un gruppo di soldati e le guardie mandate dai capi dei sacerdoti e dei farisei. Venne là con lanterne, torce e armi, perché era la notte. Alleluia, andiamo avanti. Gesù allora, conoscendo tutto quello che gli stava per accadere, uscì e chiese loro, ci cercate? Alleluia. Gli risposero Gesù in Nazareno e loro risposero Gesù in Nazareno. Gesù disse loro, io sono. Alleluia. Ora Giuda, che lo tradiva, era anche lì con loro. Appena egli disse loro, io sono, essi indietreggiarono e caddero a terra. Gesù dunque domandò loro di nuovo, ci cercate? Essi dissero Gesù Nazareno. Gesù rispose,
vi ho detto che io sono. Se dunque cercate me, lasciate andare via costoro. Alleluia. E ciò affinché si adempisse la parola che egli aveva detto. Non ho perduto nessuno di quelli che mi ha detto. Allora Simon Pietro, che aveva una spada, la sfoderò per cosa il servo del sommo sacerdote e gli ricisi l'orecchio destro. Ora quel servo si chiamava Malco, ma Gesù disse a Pietro: riponi la tua spada nel fodero. Non berò io il calice che il Padre mi ha dato? Alleluia. In tutto questo Gesù sapeva che dove andava era la sua fine. E Gesù sapeva la persona che lo tradiva era Pietro. Gesù non ha era Giuda. Gesù non ha maledetto Giuda. Gesù è accettato, è andato a morire, è andato a soffrire in Getsemane per te e per me. E Gesù non ha, Gesù dice: allora io non sono chiamato a fare la volontà del mio Padre o devo fare il contrario? Gesù ha detto: no, io devo fare ciò che sono chiamato a fare. Ma noi siamo chiamati a fare ciò che siamo chiamati a fare quando attraversiamo i tempi, quando noi siamo nel dolore, siamo fedeli. Quando siamo nel dolore, veniamo alla riunione di preghiera, ma Gesù è rimasto fedele fino alla morte. Ma tutto questo dolore che Gesù ha passato per te e per me, per la nostra vita. Se non era per questo, io e te non saremmo qui stasera. E questo è la passione che Gesù ha fatto per la Chiesa. È la passione che Gesù ha fatto per il popolo di Dio. E questo a noi ci dà ancora forza, ti dà ancora coraggio, che c'è una persona che si è dato sulla croce per noi. E questo ti dà ancora garanzia che io in qualsiasi cosa che può arrivare, io guardo sempre davanti che Lui lo farà, che Lui è capace, Lui ha la soluzione e Lui è la soluzione. Lui può fare ogni cosa. E Gesù non ha negato la parola. Gesù è rimasto fedele. Non è stato tutto ciò. E la cosa che mi piace è che Gesù sapeva le persone che erano accanto a lui. Gesù conosceva Giuda, Pietro, Giacomo, sapeva tutti. Ma Gesù non ha guardato Giuda: oh, tu vai via. Ma Gesù è rimasto lì per dire a te e a me stasera: siamo in un momento dove ognuno di noi deve guardarsi nello specchio, perché tra qualche giorno dobbiamo fare la cena pasquale, quindi dobbiamo fare parlare il nostro cuore, parlare la nostra mente, che il Signore possa darci ancora più forza di poter stare ai suoi piedi, di poter stare fedele, fermi, di poter essere come vuole Lui, affinché noi possiamo ricevere e entrare nel piano e nella volontà che Lui ha preparato per noi. E questo ci dà ancora forza di garanzia. Ed è per questo, questa serata, io prego che tutti noi dobbiamo pensare a Cristo, quello che Cristo ha fatto, quello che Cristo ha fatto per noi. Alleluia. E diamo l'ultimo versetto, Isaia 53. Alleluia. Isaia 53, 1. La Bibbia dice che chi ha creduto alla nostra predicazione e a chi è stato rivelato il braccio dell'Eterno, egli è venuto su davanti a lui come un ramocello, come una radice da un arido suolo. Non aveva né figura né bellezza da attirare i nostri sguardi, né apparenza da farcelo desiderare. Disprezzato e rigettato dagli uomini, uomo dei dolori, conoscitore della sofferenza, simile a uno davanti al quale ci si nasconde la faccia. Era disprezzato. Alleluia. E noi ne facciamo stima alcuna.
Alleluia, andiamo avanti. Eppure egli portava le nostre malattie e si era caricato dei nostri dolori. Noi però lo ritenevamo colpito, percosso da Dio e umiliato. Ma egli è stato trafitto per le nostre trasgressioni, schiacciato per le nostre iniquità. Il castigo per cui abbiamo la pace è caduto su di lui. E per le sue lividure noi siamo stati guariti. Noi tutti come pecore eravamo erranti. Ognuno di noi seguiva la propria via. E l'Eterno ha fatto ricadere su di lui l'iniquità di noi tutti. Alleluia. Guarda che sofferenza che Gesù ha attraversato per te e per me. La Bibbia dice che lui ha caricato le nostre malattie. Lui ha caricato ogni sofferenza di noi tutti. E noi stasera che cosa possiamo fare? Che cosa possiamo capire su questo messaggio? È un messaggio di richiamo che ognuno di noi si metta nella mente a riflettere che Cristo ha fatto tutto questo per la Chiesa, per te e per me. Quindi riflettiamo affinché ognuno possa capire l'importanza che noi abbiamo, l'importanza che abbiamo davanti. Cristo ha sofferto per noi tutti. Alleluia. Per questo voglio pregare per coloro che ci hanno seguiti, che il Signore sia con voi, che lo Spirito Santo possa toccare il vostro cuore, affinché questa parola possa essere una parola di richiamo, affinché ognuno di noi possa capire che Cristo ha sofferto, Cristo ha accettato volontariamente di andare in Getsemane per te e per me. Allora stasera io prego per voi che Dio possa mettere nel vostro cuore il desiderio di cercarlo, il desiderio di stare sempre ai suoi piedi, il desiderio di cercarlo ogni momento, affinché noi possiamo ancora diventare i figli secondo il suo volere e secondo il suo piano. Che Dio sia con voi e che la sua presenza vi accompagna in ogni cosa. Nel nome potente di Gesù Cristo che ho pregato. Amen. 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 Alleluia. Facciamo una acclamazione al Signore. Tu m'emmènes. Quelqu'un le dit avec moi. Tu m'emmènes. Tu m'emmènes. Il le fait maintenant. Il va te faire voir des choses que tu n'as jamais vues de tes yeux physiques. Et les bouches. Quelqu'un en ce moment reçoit quelque chose de particulier, Yamadeso. C'est Jésus qui le fait, il dépose cela dans ton cœur. Il t'emmène dans les profondeurs, dans les choses que tu n'as jamais vues, dans les choses que tu n'as jamais entendues. Je déclare en ce moment, l'atmosphère change de là où tu es. Quelque chose se passe en ce moment. Hey, il est